A rubrica Rozzo Duri, Catania Virtus Frangavilla 1-0. La partita comincia in uno stadio deserto, Catania gioca con 4-3-2-1 e Frangavilla con il classico 3-5-2. Dopo due azioni da Frangavilla, Catania fa resi pericoloso. Azioni gol poi da Catania con una bella punizione di Mazzarani, che ha grossa buona in cialaria, ma Albertazzi e Enzola ha sberucchiano. Poi Di Grazia fa due errori consecutivi, prima un passaggio facile a Roussotto e Biafora e un cross successivo finisce con l'avatoio di Cibali. Palla in cialaria di Grazia, poi invece a Biaintra, Capunta Ropera, dicevano il potere in Canisceva, Catania in vantaggio. A Bertazzi poi fa una bella parata con un tiro a Bottasicca di Giorgiovic. Si oca poi per onda a metà campo di Catania, ma i pugliesi non concludono niente. Beghamelle poi si asciuppia e ne esce e tra su suo posto un po' di. Mazzarani poi fa l'ecoista e non passa a Di Grazia, che era solo pitterare e fare 2-0. Un primo tempo finisce con Catania in vantaggio. Finicchio, i rossazzurri in do campo è pericolosi, che è stato di una volta. A Virtus Francavilla c'è un parere lenta e i pericoli non ci riferono. Un secondo tempo comincia senza canci. La partita comincia con il giro palla dei pugliesi che si è con un pareggio. Zola fa venere a Giallena su un coppo di testa sull'azione di calcio d'angolo. Catania però è miso troppo aeree, danno troppo iuoco o Francavilla. Zola di fuori aria tira, ma magari lo abbia o lavatoio di Cibali. Ne esce poi Mazzarani e Bucolo. E Catania si mente con 4-3-3. A 5 minuti do speddi, lo Catania si difende bello sotto e scitto un gollo di vantaggio. Aina, appena trasuto, tira a botta sicca e piglia attraverso a po' Francavilla. Speddi però 1-0. Un Catania non bellissimo che do secondo tempo non ha attaccato più. Arinesce però a vincere a interrompere staserie di sconfitte consecutive. Pi Catania, Virtus Francavilla è tutto. Ozzotori vi saluta e vi ruolo un appuntamento per la prossima partita da Caccio Catania. Buonasera a tutti.